Propju l-ħadd Francesco Toldo għala l-età ta' 41 sena u għaġi għatta eluq snin f'pajjiżna bħala wieħed minn mistednin tal-11 il-edizzjoni tal-MOC Awards. Mal-wasla tiegħu il-ħadd wara nofsinhar minn Ruma, Toldo tkellem dwar l-irwol preżenti tiegħu. In questo momento sono preparatore dei portieri dell'Under 20 della nazionale italiana e anche ambasciatore di Intercampus per il progetto sociale di Intercampus dell'Inter. Ma' One News Francesco Toldo jitkellem dwar il-futbol modern, jammetti li l-imħatri fil-futbol huma realtà. Ho smesso di giocare presto, quindi non c'è tanto cambiamento, però c'è la possibilità ai più giovani e si sono specializzati di più sulla parte atletica e fisica e c'è molta qualità. Purtroppo ci sono sempre delle solite situazioni negative riguardo a scommesse eccetera, però questo non fa parte dello sport. Francesco Toldo lab 28 darba mat-tim nazzjonali Italjan. Ho giocato dal 1993 fino al 2004 e abbiamo fatto tantissime partite e la cosa che più mi piace sottolineare è i tifosi quanto sono attaccati a questo simbolo e a questo sport. E in Italia c'è tantissimo entusiasmo. Gburi li kien jagħmel parti mill-glorja riċenti li kellhom fil-passat riċenti klabs bħal Inter u Fiorentina illi magħhom għatta l-isbaħ żmien tal-karriera tiegħu. Per un portiere è difficile giocare ovunque, perché il portiere è il ruolo più difficile che ci sia nel calcio. Però è anche emozionante, quanto difficile però se riesci a vincere impazzisce di gioia una città. Credo che negli anni 95-2000 a Firenze e negli ultimi anni a Milano con l'Inter la città sia stata grata a questa squadra per aver vinto. 48 atleta minn 12 assoċjazzjoni differenti ġew nominati fl-edizzjoni ta' din is-sena tal-MOC Awards. Is-serata tal-ħadd flaxija ser tixxandar fuq One il-ħadd 16 ta' Diċembru li ġej.